Ma in me l'ho perduta per sempre, per sempre. Corro da te, mio caro, l'irracolo ti porta da me. La mia nuova figlia, un tipo, non è male. La mia nuova figlia, un tipo, non è male. Davvero? Sì, al cento per cento. Quando possiamo partire? Adesso, su da su. Veniamo anche noi. Ma dai, c'è il posto di gru. C'è un salto di posto. C'è un salto, c'è un salto.